Era l'alba di una splendida giornata del 1913. Era l'alba di un insediamento che sarebbe diventato ben presto l'origine della Colleferro che oggi si conosce. Quel giorno il senatore ingegnere Leopoldo Parodi Delfino, sorvolando con il proprio aereo le terre appartenenti all'allora principe Doria, decise che quel luogo si sarebbe sposato magnificamente con il suo progetto di costruire una nuova industria bellica. Con la conversione di una fabbrica oramai in disuso da anni, lo zuccherificio della società Valsacco, ad una di esplosivi, nacque il primo nucleo di case presso lo scalo dell'allora stazione ferroviaria di Segnipaliano e intorno alla chiesa di San Gioacchino. Successivamente il nucleo abitativo si sviluppò nell'attuale centro conosciuto inizialmente come Villaggio BPD, il quale invogliò numerose persone da ogni angolo dell'Italia post primo conflitto mondiale a spostarsi in questo nuovo insediamento industriale, che oltre a promettere un salario fisso ai propri operai, offriva ad essi anche la possibilità di vivere lì con le proprie famiglie, grazie appunto a quelle case per gli operai costruite appositamente dalla nuova azienda, la Bombrini Parodi Delfino. Fu nel 1935 che, con l'emanazione della legge 13 numero 1147 del 13 giugno dello stesso anno e pubblicata sulla Gazzetta Ufficiale del giorno 8 luglio 1935 numero 157, Colleferro divenne comune autonomo e successivamente, grazie ad alcune rettifiche confinarie, incorporò limitate porzioni di territorio a spese dei comuni limitrofi di Segni, Paliano e Valmontone. Durante la Seconda Guerra Mondiale, Colleferro fu ripetutamente bombardata con l'obiettivo di distruggere il citato stabilimento di esplosivi. La cittadinanza trovò riparo in una serie di grotte e cunicoli realizzati sotto il villaggio PPD e noti con il nome di Rifugi. Molti abitanti provenienti dalle più diverse regioni d'Italia ed ultimamente anche dall'estero si sono trasferiti nel tempo a Colleferro, trovando impiego nelle fabbriche locali e portando ingegno, culture e tradizioni che hanno fatto grande il territorio locale. Ad alcuni di loro e loro per tutti, il ricordo imperituro della cittadinanza.